Come ti dire grazie, ma di sembrare già pensione, vediamo di questo. Grazie a Dio! Ci fanno pietà, abbiano compassione, questa pietà e compassione Dio l'ha messa in noi, per il mondo senza Cristo, senza speranza, non sa dove va, quale sarà il suo futuro, ma la scrittura dice il salario del peccato e la morte, ma il dono di Dio. Grazie a Dio, grazie a Dio, grazie a Dio. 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 Grazie a Dio. Noi in tutto questo riconosciamo la tua opera, oh Signore, e ti siamo riconoscenti, oh Signore Santo, perché riconosciamo che non siamo degni della tua presenza, oh Signore, non siamo degni della tua opera in noi, oh Signore Santo. Grazie a Dio, grazie a Dio. E noi per questo ti vogliamo ringraziare ancora di Dio, oh Padre, perché sappiamo, oh Signore, che tu non ci abbandonerai. Dio non possa mai uscire dai nostri cuori, oh Signore, oh Signore, noi vogliamo onorarti, oh Signore, in tutto ciò che diciamo, oh Signore. Possiamo andare avanti secondo la tua perfetta e santa volontà, oh Signore, in tutto ciò che possiamo stare sempre sul giusto cammino, oh Signore, in tutto ciò che possiamo raggiungere il premio, oh Signore, che è la vita eterna del tuo Eccolo. Ti ringraziamo, Signore, e rimettiamo tutto nelle tue mani, santo, oh Padre, nel nome di Gesù Cristo, benedetto in Eterno. Ora siamo le nostre mani per tutti i grazi insieme per aver scebrato questo privilegio, per indire la parola di Dio, in quest'ultima epoca e in quest'ultimo tempo nel quale stiamo aspettando il tuo imminente ritorno. Prepararci per il tuo ritorno e per il tuo regno e per il tuo regno e tu ci verrai sotto il tuo prezioso sanario e ci guarderai dal maligno di Cristo Gesù. Grazie! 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 E' il mio potente! Ammè! Dio San, Dio San, Dio del vecchio! Ammè! E' Gesù Cristo! Ammè! E' il nuovo testamento! Ammè! Benedetto in Eterno! Ammè! Grazie! Ammè! Grazie! Sì, prendiamoci, ritori, sempre dentro questa area. Grazie! Approvai! Sì, sì, sì. Grazie a tutti. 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 a tutti.